ciao ed ecco una nuova idea diversa ma che va moltissimo in questo ultimo periodo per un trucco da sfoggiare durante le feste per impreziosire le mie sopracciglia ho utilizzato il bling brow di benefit ma potete utilizzare qualsiasi strassino piccolo o grande a piacimento sullebre occhi ho scelto i toni del rosa proprio per allontanarmi dal colore classico di questo periodo il rosso come al solito partiamo dagli occhi sulla palpebra mobile ho applicato un ombretto shimmer milani questa è la matita kajal divine 3 in 1 viola di debora milano nella piega dell'occhio stendo un ombretto anche questo debora milano opaco rosa vado a riprendere l'ombretto chiaro anche per l'arcata sopraccigliare sulla rima interna applico la matita it cosmetics avorio shimmer il mascara è what's your type di the bone riempi le sopracciglia con la matita pupa per sopracciglia numero 003 ed inizio ad applicare i bling brow di nuovo possono essere sostituiti con degli strass semplicissimi e facilmente reperibili l'unico consiglio di partire con degli strass più grandi e via via applicare quelli più piccoli sulla parte esterna delle sopracciglia il fard è il compact blush duo numero 02 di labo questa è una delle mie matite per labbra preferite è la embrace me di mac riempio le labbra con il numero 405 dei rossetti am di pupa vi auguro buone feste vi mando un grande bacio ciao ciao Grazie a tutti.